E' una poesia scritta da una poetessa oltretutto, che forse magari è anche un po' lontana, a parente mia, perché mia mamma si chiama Vignano di quei nomi. Eh, c'è qualche cosa di Gagliato. Eh, non lo so se... Va bene. E' una poetica sabato a fuori. Ormazzai e non andai a Casova. E' un po' il mio cervello, che è un po' lontano, tutto pulito, tutto strato. E' un po' lontano, come la mia mamma, non so se... ...e' un po' lontano, che è un po' lontano. E' un po' lontano, quando i miei figli che è un po' lontano, che avevano un po' lontano e che era un po' lontano, che era un po' lontano ebbe di pesciarsi tra un piacere a lontano. E' un po' lontano, nella mia mente, nel padre. E' un po' lontano. anche di niente, però da di coltello. I nabugni anche da figurissimi, una carrozza, un basè e anche una sgambetta. Insomma, quando chiedono a lui i denti anche una caramela, senza niente scartucera. Di botti avevano in mente i capiosarismi anche me, tutti già oltre i fioretti. E in a quel pietro guarda, da là e da qui. Ma è cosa mia, perché Satà li sempre imbursa. Vi ne savo, è in sé di capisci che quel fiore che ti tiburaria, è a noi, quando che i sababassori attucchiano di via. E ora, se c'è da Fè, ci ha preso l'allegria e un po' magini. Grazie. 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 Grazie.